Oh ragazzi, senza sporcare perché a me non me ne va. Mo metto farina qua, senza sporcare. Ne faccio poca così vediamo quello che. Farina, l'altra mi serve. Senza sporcare, basta. L'altra mi serve. Ok, lo faccio nel buco. Senza sporcare il tavolo così. Ok. Nel frattempo mamma mia, Dio, se mi stavano. Dio bambino mi stavano a cascare le uova. No, mi faccio uno. Non mi va di sporcare. Due. Ok. Un po' di sale. Un goccetto d'olio. Poi questa diventa fluida. Ok. Perfetto. Queste altre uova mi servono. E... cominciamo con le mani, va. Non succede niente. Bella impastata con le mani. Non mi andava di sporcare il tavolo, capito? Un altro goccetto d'olio.
lascio al frigorifero. Questo è fatto. Così ho sporcato di meno. Mo dopo si fanno bei ravioli. No, i ravioli tortellini. Così si fanno in brodo. Ok. Sto a costruire una logica in testa. Ok. Un po' di sale là dentro. Sale. Vai. Bene. Ok, ci stiamo.